Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Litanie, al Sacro Cuore di Gesù. Signore e pietà, Cristo pietà, Signore e pietà, Cristo ascoltaci, Cristo esaudiscici. Padre Celeste che sei Dio, abbi pietà di noi. Figlio Redentore del mondo che sei Dio, abbi pietà di noi. Spirito Santo che sei Dio, abbi pietà di noi. Santa Regnità Unico Dio, abbi pietà di noi. Cuore di Gesù, Figlio dell'Eterno Padre, abbi pietà di noi. Cuore di Gesù, formato dallo Spirito Santo, nel seno della Vergine Maria. Abbi pietà di noi. Cuore di Gesù, unito alla persona del Verbo di Dio. Abbi pietà di noi. Cuore di Gesù, Maestà Infinita. Abbi pietà di noi. Cuore di Gesù, Tempio Santo di Dio. Abbi pietà di noi. Cuore di Gesù, Tabernacolo dell'Altissimo. Abbi pietà di noi. Cuore di Gesù, Casa di Dio e Porta del Cielo. Abbi pietà di noi. Cuore di Gesù, Fornace di Carità. Abbi pietà di noi. Cuore di Gesù, Fonte di Giustizia e di Carità. Abbi pietà di noi. Cuore di Gesù, Pieno di Bontà e di Amore. Abbi pietà di noi. Cuore di Gesù, Abisso di Ogni Virtù. Abbi pietà di noi. Cuore di Gesù, Degno di Ogni Lode. Abbi pietà di noi. Cuore di Gesù, Re e Centro di Tutti i Cuori. Abbi pietà di noi. Cuore di Gesù, Tesoro Inesauribile di Sapienza e di Scienza. Abbi pietà di noi. Cuore di Gesù, in cui abita tutta la pienezza della Divinità. Abbi pietà di noi. Cuore di Gesù, In cui il Padre si compiacque. Abbi pietà di noi. Cuore di Gesù, Dalla cui pienezza noi tutti abbiamo ricevuto. Abbi pietà di noi. Cuore di Gesù, Paziente e misericordioso. Abbi pietà di noi. Cuore di Gesù, Generoso verso tutti quelli che ti invocano. Abbi pietà di noi. Cuore di Gesù, Fonte di vita e di Santità. Abbi pietà di noi. Cuore di Gesù, Colmato di Insulti. Abbi pietà di noi. Cuore di Gesù, Propizzazione per i nostri peccati. Abbi pietà di noi. Cuore di Gesù, Annientato dalle nostre colpe. Abbi pietà di noi. Cuore di Gesù, Obbediente fino alla morte. Abbi pietà di noi. Cuore di Gesù, Trafitto dall'arancia. Abbi pietà di noi. Cuore di Gesù, Vita e Resurrezione nostra. Abbi pietà di noi. Cuore di Gesù, Pace e Riconciliazione nostra. Abbi pietà di noi. Cuore di Gesù, Vittima per i peccatori. Abbi pietà di noi. Cuore di Gesù, Salvezza di chi spara in te. Abbi pietà di noi. Cuore di Gesù, Speranza di chi muore in te. Abbi pietà di noi. Cuore di Gesù, Gioia di tutti i Santi. Abbi pietà di noi. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo. Perdonaci, O Signore. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo. Esaudiscici, O Signore. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo. Abbi pietà di noi. Gesù, mite e umile di cuore, rendi il nostro cuore simile al tuo. O Dio, Padre, che nel cuore del tuo dilettissimo figlio ci dà la gioia di celebrare le grandi opere del suo amore per noi, fa che da questa fonte inesauribile attingiamo l'abbondanza dei tuoi doni. Per Cristo, nostro Signore. Amen. Invocazioni al Sacro Cuore di nostro Signore Gesù Cristo, di Santa Margherita Maria LaCocca. Io ti saluto, cuore di Gesù, salvami. Io ti saluto, cuore del Creatore, perfezionami. Io ti saluto, cuore del Salvatore, liberami. Io ti saluto, cuore del mio giudice, perdonami. Io ti saluto, cuore del Padre mio, guidami. Io ti saluto, cuore del mio Sposo, amami. Io ti saluto, cuore del mio Maestro, insegnami. Io ti saluto, cuore del mio Re, incoronami. Io ti saluto, cuore del mio Benefattore, arricchiscimi. Io ti saluto, cuore del mio Pastore, custodiscimi. Io ti saluto, cuore del mio Amico, accarezzami. Io ti saluto, cuore di Gesù Bambino, attirami. Io ti saluto, cuore di Gesù Morente in Croce, soddisfa per me. Io ti saluto, cuore di Gesù, in tutti i tuoi stati, donati a me. Io ti saluto, cuore del mio Fratello, resta con me. Io ti saluto, cuore di incomparabile bontà, perdonami. Io ti saluto, cuore magnifico, risplendi in me. Io ti saluto, cuore amabilissimo, abbracciami. Io ti saluto, cuore per me. Io ti saluto, cuore misericordioso, rispondi per me. Io ti saluto, cuore umilissimo, riposa in me. Io ti saluto, cuore pazientissimo, sopportami. Io ti saluto, cuore per me. Io ti saluto, cuore ammirabile e degnissimo, benedicimi. Io ti saluto, cuore pacifico, rasserenami. Io ti saluto, cuore desiderabile e bellissimo, innamorami di te. Io ti saluto, cuore illustre e perfetto, nobilitami. Io ti saluto, sacro cuore, balsamo prezioso, conservami. Io ti saluto, cuore santissimo e generoso, rendimi migliore. Io ti saluto, cuore benedetto e rimedio ai nostri mali, risanami. Io ti saluto, cuore di Gesù, sollievo degli afflitti, consolami. Io ti saluto, cuore amante, fornace al dente, bruciami. Io ti saluto, cuore di Gesù, modello di perfezione, illuminami. Io ti saluto, cuore divino, origine di ogni felicità, fortificami. Io ti saluto, cuore delle eterne benedizioni, chiamami. Dio sia benedetto, benedetto il suo santo nome, benedetto Gesù Cristo, vero Dio e vero uomo, benedetto il nome di Gesù, benedetto il suo sacratissimo cuore, benedetto il suo preziosissimo sangue. Benedetto Gesù nel santissimo sacramento dell'altare, benedetto lo Spirito Santo Paraclido, benedetta la Gran Madre di Dio, Maria Santissima, benedetta la sua santa e immacolata concezione, benedetta la sua gloriosa assunzione, benedetto il nome di Maria, Vergine Madre. Benedetto San Giuseppe, benedetto San Giuseppe, suo castissimo sposo, benedetto Dio, nei suoi angeli e nei suoi santi. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga al tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo i nostri debitori. E non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male, ame. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno Gesù, Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, ame. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, ame. Sacro Cuore di Gesù, confido e spero in te. Grazie a tutti.